7 dicembre, 18 giorni al Natale. Ed eccoci tornati, è il 7 dicembre, pacchettiamo quindi il numero 7 del nostro calendario dell'avvento. Voglio essere sempre più veloce, l'obiettivo è restare quasi sotto il minuto. Oh, Mister Potato, Mister Potato, compagni questi, grandissimo giochino da tavola, molto bello, in cui si giocava con la famiglia, si facevano le patate, molto carino, molto carino. Ancora oggi io ci giocherei se avessi pochi anni, ed era un gioco di grande intelligenza e anche divertimento, un po' anche artistico. Potevate fare cose varie ed eventuali. Ci avete mai giocato? Non lo so, ma se non volete che i cattivi giochino col vostro computer facendo cose tipo quelle che facevamo con Mister Potato, state sempre attenti a cosa installate e alle chiavette che mettete dentro, perché ancora oggi malware sono un problema. State molto attenti, evitate di installare cose che qualcuno vi ha dato che non avete pagato, sempre pagare le licenze. Ciao!